Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Fate di Pop Smoke. Vado dritto al punto, sono 20 tracce, prima iniziamo, prima finiamo. Da quello che ho capito, Good News dovrebbe essere un interlude o comunque non una canzone, quindi partiamo dalla seconda, More Time. Mi metto anche il testo. Sì. Certain things ain't ever gonna change. A lot of niggas can't handle the pain. If my man's down, nigga, I help him get up. Max been up to untie some provider. 400 times I'm sticking together. Louis V and I'm married. Va bene, sembra quasi un beat di Lil Baby. Ok. Guarda il flow. Better day for the weapon. Bella. Molto carina come intro, perché alla fine è quello che è, ci sta tanto. Ho l'impressione che sia una traccia scartata da progetti vecchi, ma così come sono un po' tutte le canzoni di questo album. Perché io sarò sincero, non ho mai avuto troppo hype per questo progetto, perché sono un fan di Pop Smoke, ma prima di essere questo sono una persona in generale razionale. Cosa vuol dire? Pop Smoke ormai è un anno e mezzo circa che ci ha lasciato, pace all'anima sua. In questo tempo è uscito Shoot for the Star and for the Moon. Ah, c'ho anche la maglietta, guardate che bella, grazie Dario. Oltre a questo è uscita anche la Deluxe Edition, sono usciti un sacco di singoli, featuring e quant'altro. Quanta musica potente effettivamente è ancora rimasta di Pop Smoke è tutta concentrata qui. Andiamo con Tell the Vision featuring Kanye West e Pusha T. Sì, lo forte. Ok. Ok. Now push about to drop, so real trapper stick around. I declare war, nickname he sell raw. How could I not? How could I not? We made it, we made it. No. Vedete cosa intendo? Senza troppi giri di parole vi dico qual è il mio pensiero su questa canzone. Una traccia lasciata a metà di Pop Smoke, che probabilmente sarebbe durata un minuto e mezzo massimo, a cui hanno deciso di aggiungere le strofe Kanye West, se possiamo chiamarla strofa, e Pusha T. Non hanno fatto male, vabbè, parlo di Pusha T perché Kanye West ha detto due cazzate in croce. Ci può stare, ma totalmente fuori luogo con il mood della canzone e in generale con la drill, perché ora Pusha T è un grandissimo rapper, ma su questo questa wave Brooklyn non ci sta per niente, quindi per me questa era una canzone che era scartata, probabilmente mai conclusa, eccetera eccetera, a cui hanno deciso di mettere due feat, due nomi grossi, giusto per dare visibilità. Andiamo con la prossima, Manslaughter featuring Rick Ross e The Dream. Oh, molto 50 Cent. Pop smoke, gunshot, focused on one spot. Bumble clot, niggas in drop tops, still keeping it real. Every word in line, if you fucking with me, ancora una volta, questa non è una canzone cattiva nel suo complesso, anzi mi è piaciuta abbastanza, molto diversa dalla roba che faceva Pop Smoke. Il ritornello molto in stile 50 Cent secondo me, però vedete, strofe riciclate prese da chissà quale canzoni, fatte tipo collage, e ci hai messo due feat in mezzo che non ho nemmeno fatto male, anzi mi sono piaciuti entrambi, però è proprio alla base che si sente che è una cosa arrangiata. E andiamo con la prossima, che è About a Million featuring 21 Savage e 42 Doug. The tip is ring on my body cost 100, yeah. Then I bought 20 chops for the break the I give him 20 if you catch him. I'm popping. Ok. Ma che sound. Oh.
do whatever for the gang. Ain't no secret, bitch, for where them fuck boys know what I claim. Pussy. She gets so wet and she slippers. She screaming and yelling, put dick in me. He made a diss and it tickled me. I don't let bullshit get to me. We treat beef like albums, nigga. All that shit get dropped. Credo che nel complesso questa sia la canzone che più mi è piaciuta fino adesso. L'ho anche aggiunta alla playlist. E essenzialmente il discorso è sempre lo stesso. Si vede che sono stati fit aggiunti dopo, però è tutto amalgamato bene. 42 Daga spaccato, stessa cosa 21 Savage. Mi voglio soffermare su una rima che secondo me è molto carina. Ve la traduco direttamente. Trattiamo i beef come album and word. Tutta quella merda viene droppata. Essenzialmente quando hanno un beef con una persona, quest'ultima l'ammazzano e il corpo, appunto, come un album viene droppato, ovvero buttato. E insomma, mi piaceva questa cosa, molto carina. Comunque, bel ritornello di Pop Smoke e andiamo avanti con la prossima, Brush'em featuring Ras Wish. Ok, mamma mia. Mamma mia. Watch niggas learn. I keep a Glock when I'm in church. Brody got locked for the chop. I lost four. My straps gotta go get a fifth one. Say that. I call it April to Maybach. Who the fuck are you talking to crazy? If you don't want no beef, nigga, pay me. Window down, let the semi spit. 40 Glock with a 50 clip. Okay. Questo credo che sia il primo featuring di questo album che ha senso di esistere. Indovinate perché? Perché la canzone sicuramente è stata registrata interamente prima che morisse. Vi dirò di più, secondo me è anche uno scarto di Mid Who 1 o 2. Chi è Ras Wish? Essenzialmente era un socio di Pop Smoke, se non sbaglio anche lui Wu-Gang member. Anche lui fa drill lì a Brooklyn, ha anche dedicato qualche pezzo proprio a Pop Smoke. E soprattutto, se vi interessa questo tipo di genere o sound, ho una playlist che vi lascio nei commenti. Fino adesso la migliore a mio avviso, senza ombra di dubbio. Andiamo avanti con la prossima, Top Shot featuring Pusha T, Travi e Beam. Non so che pensare. Orco 2. Ok. Canzone alquanto singolare nella carriera di Pop Smoke, soprattutto per il beat che è abbastanza diverso. Mi verrebbe anche da dire che all'inizio mi sembrava quasi una canzone, non voglio dire giamaicana, però ho capito che seguisse quel ritmo lì, invece poi alla fine diciamo che è rap. Lui secondo me sulla base c'è stato anche molto bene. Ancora una volta il problema secondo me sono i feat, non che abbiano fatto male, ma hanno aggiunto davvero zero alla canzone. Tuttavia molto meglio Pusha T in questa canzone che secondo me è Intel The Vision. Andiamo avanti con la prossima, 30 featuring Bizzy Banks. Dog, pass me the city, I'm clutch. You ain't no shooter. Ok. You just took that chop, bitch, I'm two sauce. No, I don't dance, the Glock on my pants. If I spin in a black flag, they gonna think I'm a dizzy. I'm a little body, but I talk like a big body, cause I put in that pain. These niggas know nothing about me, but they gonna keep talking about me, and that shit ain't gonna change. Tell that nigga to spin. That's when the party begin. Okay. Reach on my team, we gon' spank him. Four both dogs, make him get back. I ain't with the talk or the chit chat. Top track lift him. If that nigga talking crazy, like Bobby came up. Secondo me è a dir poco imbarazzante il dislivello che c'è tra le canzoni effettivamente vere, nel senso come sempre registrate prima che morisse, e scarti probabilmente, perché questo mi viene a pensare, di Mid Who 1 e 2 e le canzoni fatte con Lush, Pigiam una strofe da Dan, il ritornello da Lush, mettiamo Kanye West, Kudald e si è fatta la canzone. Cioè, assurdo. Bizzy Banks è un altro rapper di New York, di Brooklyn, che fa drill. Molto bravo, secondo me. Lui è abbastanza emergente, diciamo che non ha chissà quanto seguito. La canzone è bella, forse dura un po' troppo. Diciamo che poteva anche finire a 2 minuti e 33. Avrei fatto un ritornello più corto con annesse strofe un pochino più corte. Ma va bene, andiamo con la prossima, Beat the Speaker. Pop Smoke beat the box. Pop Smoke beat the speaker. And I'm in a Bentley truck. With a bad bitch who eat up. And sip on my neck, Kanika. That'll put your head for reaching. Hey. E che altro?
Va bene. Say my name with a caution. These 750s got my heart racing. Pick up a steel like I'm Paul Payton. Say I ain't with the foolery. I keep a tool on me. Come out your mind, you could get hurt. Pop smoke or beat the box. Pop smoke or beat the speaker. 10.000 volte è meglio una canzone così che dura un minuto e mezzo, magari con ritornello anche ripetuto più volte, piuttosto che metterci un fit a caso e rovinare totalmente la canzone, perché chiaramente su questa wave è difficile starci bene già di per sé, poi soprattutto se paragonato a uno come Pop Smoke, che comunque alla fine è quello che ha dato più visibilità a questo movimento, non ne parliamo proprio. Andiamo avanti con la prossima, Coop. Ok. How about the coupe swerving? K22's lurking. Big nappy blue burner. Wrap that boy up in the car. I got guns in the set. I got guns in the back. Will I shoot you, nigga? Probably. It's possible I'm a fan. Yeah, I'm A23. I give them hot shells like a taco. Big with a flex like a nacho. And I'm still swerving from potholes. And I'm still shooting at Tahoe's. E invece più sento queste canzoni, più mi rendo conto che sono tracce scartate da vecchi mixtape. Perché è carina, ci sta, però ti rendi conto anche che non è niente di imperdibile, motivo per il quale probabilmente l'aveva scartata da progetti precedenti. Quindi va bene, fa piacere sentirle, ci sta, niente di più. Andiamo con la prossima, Was Cracking featuring Take Off. Questo sembra già un type beat dalla melodia. Look, pull up what's cracking. A lot of guns and automatics. Okay. A lot of guns and automatics. Tell my shooters call me FaceTime. Cause we already done FaceTime. You can take mine. Baby, one dip, two dip. Yeah, we wildin' up in Macy. Nino cooler than a cooler. He's still a Uda. He don't settle for nothing. Oh, okay. Scusate, fa caldo. Carina, ci sta. Sinceramente ho preferito canzoni che abbiamo ascoltato prima, ma tutto sommato è ok. Secondo me la produzione fa un po' cagare, ve la dico così senza troppi veli, perché mi sa proprio di type beat, ma proprio nettamente, sei uno di quelli dark type beat, Travis Scott, quelle robe lì, proprio niente di che. Pop Smoke ha fatto una grande strofe, anche un carino ritornello, molte ripetizioni o comunque, vabbè, più che citazioni, queste sono proprio ripetizioni, perché essendo tracce scartate ha avuto già modo di dire in canzoni più hard, che infatti giustamente sono uscite prime, per esempio FaceTime, Run Ricky, Running e via dicendo. Molto carina la citazione a Chief Keef quando dice Nino cooler than a cooler, essenzialmente ha recitato questa barra che era di una sua canzone Alleluia, se non erro. Andiamo avanti con la prossima, Genius featuring Lil TJ e Swae Lee. These niggas is fans. I got a couple niggas that they let it fly for a couple niggas. I got the heat in the rocket. Say the wrong thing, I'ma pop it. That's right. Jello, light skin, yellow. I got a squirty and a cream. I put the perky in my lean. Oh. Walked in 100 in my jeans. The print got me teased. I feel the rocket go to Venus. I'm dreaming. Hopping a rocket, I take off. We done came too far to play soft. But them go to go look at the streams. 100 pack, I can make on my day off. I ain't trying to act tough, but they know what's up. As always, I got mine. Owe me 35 favors. Non sembra quasi mai Swae Lee. Times Square. I be in New York like the Rangers. Okay. All my bitches is twins. Can they do whatever I say so? I just moved up my weight class. Nigga, we ballin' like state champs. In totale onestà, stavo per dire, ecco la prima collaborazione whack di Pop Smoke e Lil TJ, perché fino ad oggi hanno droppato solo hit, davvero. Però Swae Lee ha salvato la canzone. In realtà ha fatto uno strofone che era del tutto unexpected, almeno da parte mia, surclassando, secondo me, quella di Lil TJ, e quindi la canzone nel complesso non è male, però pure qua un po' un collage di strofe prese, messe, insomma. Niente di che. Passiamo avanti con la prossima, Mr. Jones featuring Future. We just left Mr. Jones. Okay. She said she wanna be about 10. Now I'm like, yeah, this ain't fat enough. She like, Poppy, can you give me 55? She came out the room like popping my ass. Sorry, she just put up with my work. Come yeah. Bene. When you down, we roll up that shower, we'll break it down in a bag, girl. We in Skyhammer. Go all the way up. Okay. Top of the pen, off the personal shop, bring a fine fridge, can't find it in the store. Smoking out the pound, drink out the bottle. Mermaid, pussy, taste like some water. Va bene. Ok. Ok. Sì,
Carina anche questa, ok, un'altra canzone che ti ascolti un po' così, però sinceramente niente di memorabile, davvero. Fino adesso nel totale progetto l'unica che mi sia veramente piaciuta tanto è la canzone con Ras Wish, è un po' quella con Bizzy, o a parte questo, boh, non mi sta proprio trasmettendo molto, e non parlo chiaramente a livello di contenuti, testi e via dicendo, ma proprio di vibes, non mi prende. Andiamo avanti con Wu Baby Interlude, che però se è un interlude e non è una canzone voi non sentirete mai, era giusto un piccolo freestyle in attesa di Wu Baby, che è la canzone featuring Chris Brown, quindi ascoltiamoci quella. Oh, attenzione che questa mi dà dit, baby. Va bene. Yeah. Una canzone assolutamente commerciale, assolutamente mainstream, già me la vedo su TikTok, su miliardi di video, però oh, questa è una hit, mi è piaciuta davvero un sacco, non so perché, mi ha proprio preso, ha un bel mood, ha un bel ritmo, è proprio, è una hit, mi è piaciuta, questa pure è molto carina, ora non so se effettivamente è stata fatta dopo la sua morte o prima, però boh, nel complesso davvero, davvero bella. Andiamo avanti con Demenor featuring Dua Lipa, ho paura. No, ragazzi, per favore, non mi fate questo. Boh, ho provato a farmela piacere, ragazzi, ma no. No, cioè finché Pop Smoke l'accetto anche, nonostante si sente l'influenza di Dua Lipa anche a livello del beat, insomma si vede che è proprio un'altra canzone fatta proprio per un pubblico bello mainstream. Poi è arrivata Dua Lipa e boh, la canzone si è proprio trasformata diciamo in una hit proprio da radio, non è proprio il genere mio, perdonatemi, non mi è piaciuta per niente, oserei dire. Andiamo avanti con la prossima, Spoil featuring Pharrell Williams. Oh, va bene. No, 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 no. No, no, perché anche in questo caso era partita onestamente la melodia, il beat mi aveva anche preso, però veramente pezzi di strofa remixati, fatti con i feat, cioè proprio qua la canzone l'abbiamo proprio voluta creare perché non c'era una base per fare una canzone secondo me, quindi no, sinceramente dopo 30 secondi mi aveva già cacato il cazzo e andiamo avanti con 8 Ball featuring Kid Cudi. Ma questo non è manco sta rappando. Ma dico io, ma se mi volevo ascoltare Kid Cudi, io mi andavo a sentire il suo album, mi andavo a sentire una sua canzone, perché anche in questo caso si parte da una base inesistente. Qua la strofa di Pop Smoke addirittura non sembra una strofa e ci hanno fatto sta canzone solo per fare streaming, per metterci, vedete, nell'album, album nuovo di Pop Smoke featuring Dua Lipa, Kid Cudi, Pharrell Williams, Chris Brown. Ma andate a fanculo, avrei preferito piuttosto che veramente l'album si fermava a 12 tracce perché queste canzoni per me non sono proprio canzoni. È solo un modo di fare qualche soldo in più. Andiamo avanti con Backdoor sì, mia madre e mio padre, Quavo e Kodak Black. My mama tell me careful, better still do projects.
Bella. Oh. Va bene. Va bene, Kodak. Bella, questa a differenza delle altre quantomeno è una canzone, perché c'è una base che è il ritornello di pop che è anche abbastanza lungo e ci hanno aggiunto essenzialmente le strofe Quavo e Kodak Black. Forse nel complesso dura un po' troppo, ma non mi lamento più di tanto. Ce la vedevo bene anche come outro, sinceramente. Andiamo con l'outro effettiva che è Merci Beaucoup. Ok. They do not know what just started. I'm rocking Louis V, Louis V. Cause I ain't too pressed with the young. I got the 4-5 tucked in my drawer. They like, what's with your ring? 11 carats. Mercy for cool, mercy for cool. And I don't really care what your gang claim. All I know is my niggas is woo. We. Wait. Catch up and I'm taking his jewelry. Catch up and I'm taking his jewelry. Don't let nobody get in between you and your creation. You know what I'm saying? You ain't woo, you ain't winning in this shit. Ok, ci sta anche questa come outro, onestamente. Mi è piaciuta, forse anzi a livello di sound è anche un po' più giusto che sia stata questa canzone. C'è un discorso finale di Pop Smoke in cui essenzialmente ribadisce di credere in quello che vogliamo e di non farci fermare da nessuno. Pensieri a caldo sull'album. Onestamente come progetto è una cagata. Detto proprio sinceramente, nel senso che non c'è un concept, o meglio c'è nell'intro col discorso della mamma e quest'ultima parte. Ma le tracce sono totalmente disordinate, una che è uno scarto di mid 1 e 2, quindi suona in una certa maniera. Le ultime tre con i feat grossi, diciamo Dua Lipa, Pharrell Williams e Kid Cudi, mi sembrano veramente mashup addirittura, cioè tracce proprio fatte male. Insomma, c'è molto disordine. Se quantomeno Pop Smoke quando era vivo aveva incominciato a dare quel tocco a Shoot for the Star and for the Moon, qua il tocco di Pop Smoke non c'è minimamente. Quindi no, nel complesso l'album non mi è piaciuto granché. Voi invece cosa ne pensate? Eravate in hype per questo secondo album postumo di Pop Smoke o un po' ve lo aspettavate come me? Fatemelo sapere qui sotto nei commenti, anche se avete una traccia preferita. Lasciate un mi piace nel caso in cui il video vi fosse piaciuto, condividetelo con quanta più gente volete e potete. Mi raccomando, iscrivetevi al canale qualora non lo foste e noi ci vediamo ad un prossimo video. Slat!